abbiamo da Bari Sladelop, il ritornato in patria JJ e che è Terror Boy. 3, 2, 1, tempo! Mi sa che devo iniziare io, sto tutto scemo. Tipo frate, guarda, pensa a mio tuo zio, perché guarda, penso se lo meriti, tu non hai meriti. Guarda frate, tu fai rap per gli estetici. Io valgo quanto un plotone al doppio, rap e sono tipo un motore a scoppio. Lui fuma troppo ed è Slater, ovvio. Chi è che batto sempre Conte? Slater, ovvio. Trovi me la gente che c'ha rime di qualità. Vuoi fare il Mario Bros? Vuoi battere Lu? Ti mando nero, MS-DOS. Il fatto che lo porto sul momento, visto che poi quando rappa questo quando da talento. Sei contro chi mi hanno messo a questo evento? Con Brad Pitt che ha scoperto che fa più soldi col Coco Bello. Non vale un mondo, questo ripete le rime, fra stanno su YouTube. C'è uno di merda, lo sai che sta la battle. C'è uno scarso più scarso, Rimone. È scarso più scarso, la copia dello scarso allo Scarlon sullo strumentale. Ed è per questo che ti spacco, ci hanno messo contro un parcheggiatore abusivo e il suo pusher personale. Oh! Yo bro, vuoi fare con me i manigoldi? Sono il suo pusher personale, parcheggiatore abusivo, sicuramente rispetto a tutte e due abbiamo più soldi. Più soldi? Certo cretino, ma non c'ho un problema, tanto c'ho come amico Sabino. Sei come un parcheggiatore abusivo, caricare e scaricare. Ma guarda, trimone di merda, se mio figlio non mi sforzo, tua madre mi paga l'affitto e tua madre il contorno. Cos'è frate, guarda, non è mica l'orgoglio, però frate questo porta a porta con il portafoglio. Ma tu mi sembri stupido, talmente tanto che se scoppiamo come minimo vieni subito. È vero, a tua madre io ho chiesto l'affitto perché mi ha implorato di avere il mio pene nell'utero. Vestito come un dentro una scatola, il mio freestyle è una fottuta favola. Ti faccio come un pollo alla diavola, sporri a casa tua quando mamma dice vieni a tavola. Tua mamma ti diceva dovevi salire e tu non fare una rima, le stai girando come il pollo arrosto, l'unico modo per farti vetrina. Oh, ma lo sai che fai schifo proprio? Mi sa che sei stato il primo coglione che è stato in orfanotrofio. Che questo non fa boom bap, tipo frate rap sulla trap. Con la rima, lui era il primo in orfanotrofio, il secondo tutti avevano fatto uscire dalla cantina. Avevano fatto uscire Inizio. Dalla cantina. Bella Gollum! Sì. Oh! Diciamo che ci sono argomento. Buonasera. L'argomento sono vecchi contro giovani. Dai, supportate! Yo fan, vedi che non è esperienza! Sei uno stronzo vecchio che non c'ha più la lenza. Puoi fare con me quello che c'è esperienza. Vai man, vieni a fare l'influencer con l'influenza. C'è esperienza perché prendi XP, mentre tu un bambino di merda che scrive XD. Riesci a fare una rima che sono lirico, te lo metti in culo al giocato anche del bacchimetro. Oh fra, ma non è che ti viene l'affanno quando rapi, che sei fatto vecchio, tutto scemo. Ah, oh, sei... lo sai che è tu fra, quando balbetti fra, io faccio... Oh, giustamente, io vengo da Bari. Per favore giovani cari, lasciate spazio ai più anziani, quindi regalateci la battle. Bella, io ve lo aforo quella palla e parlo della vostra testa. Oh! Bella bro, grazie del KO, vuoi fare un bel gioco strano del sì e no? State un po' male, attaccate la bombola dell'ossigeno. Si vede che sei un giovane quando mi parli, perché devi dare a me solo la colpa dei tuoi sbagli. Oh! Sai perché fai parte dei trimoni, sei le signore ai barconi, perché sei sempre fuori. Oh! Ok, fra guarda, se vengo da celle, tu sei in mezzo alle merde, tu sei vecchio, io sono giovane, trimone di merda, mi vendevi le sigarette. Tu ti devi fare nelle vene, anche se sinceramente già tu lo fra fai bene. Quando arrivo lo sai che sono una molla, molleggiato, sono una molla, vi insegno a girare una giolla, bravo. Sei vecchio, e sì vecchio, e siete così vecchi che non vi riuscite neanche a guardare allo specchio. Non ci avete per freestyle le doti, avete sverginato le vostre nipoti. Le vostre nipoti, questo
non le chiude, perché sono conosciuto sì per le mie skill, a differenza di tutti questi rapper per Twitch, quando faccio un extra pizza più coda che all'Inps. Oh fra, ma che cazzo me ne fote? Oh, ma quando cazzo fra ti svegli? Questo prima passava le nonne, poi ha cominciato con minorenni. Io spacco troppo quando rimo, me one new veloce a perdere la battle, che io c'ho il pisolino. Sono così vecchio che alla scuola elementare ci andavo con Cheso. Per fare lo stronzo ai Dante, per fare il pisolino che non si si alza per scopare la patente. Al mio tre, uno, due, tre. Passano Matteo e Private.